Tu mi hai raccontato un botto di cazzate. Tu mamma già la conoscevi. Kubra... Basta cazzate. Kubra, ascoltami. Ti devo dare una brutta notizia. Tua madre è morta. È successo ieri. Com'è successo? È successa una cosa grave. Mi hanno chiamato e... Lei attraversava la strada di notte. Una macchina non l'ha vista e... Kubra, mi dispiace tanto. Non è possibile. Kubra, mi dispiace davvero tanto. Mi avevi detto che era scomparsa, mi avevi detto che non avevi più contatti con lei. È così. Noi eravamo innamorati, felici, avevamo tanti progetti insieme. La Tifa era una ragazza stupenda, pronta ad aiutare tutti, pronta per qualsiasi cosa. Ti prego, non farlo. Quanto tempo la conoscevi? Da un po' di tempo. E non te l'ho detto perché avevo paura di sbagliare, di sbagliare con te e poi di nuovo con lei. E... Perché di nuovo? Se ci siamo lasciati è stata colpa mia. Ho creduto a chi voleva separarci, l'ho condannata ad una vita orribile. Senza di me. Che è mio padre. Sì. Beppe, sei tu mio padre? Sì, Kubra. Mi hai mentito. Ti prego, non per fare mesi. Così. Ti prego, non... Io ti odio. Sei un bastardo, per me non sei un cazzo di nessuno. Kubra. Non sei un cazzo di nessuno. Kubra, ti prego, non fare... Perché non mi hai detto niente? Perché è una situazione... Mi hai guardato in faccia mentre ti parlavo di mio padre. Mi hai guardato negli occhi e non mi hai detto un cazzo di niente. Kubra, perché? Ti prego, Kubra... Lasciami! Kubra, non fare così. Io ti voglio bene. Mi vuoi bene perché non me ne... Perché non ce la facevo. Non tu per me non sei mai stato nessuno. Non sei un cazzo di nessuno. No, Kubra, ti prego, non dire così. Kubra. Non sarai mai un cazzo di nessuno, né mo, Kubra. Né mai. Kubra, sono Vattene. Tuo padre. Ti Vattene. Prego. Vattene. Kubra, guardami.